Ciao ragazze, questo sarà un video tutorial finalmente. Quale migliore occasione di un matrimonio? E questo appunto è un look dedicato a questo matrimonio. Iniziamo applicando un pochino del birthday suit della Benefit come base nel nostro trucco occhi. Lo stendiamo su tutta la palpebra mobile e pian piano sfumiamo il colore verso l'arcata sopraccigliare. Ora con un pennellino a lingua di gatto come questo, prendiamo un pochino di color beige, io utilizzerò questo della palette Elegante, questo colore qui. Lo miscelerò con un pochino di questo e di quest'altro per dare un pochino di luce. E lo applico sulla palpebra mobile. Ora con un pennello come questo, il 217 della MAC, che è ottimo per la piega dell'occhio, prendo un pochino di questo colore, è Soba della MAC, comunque un marroncino chiaro, leggermente luminoso, e lo applico nella piega. Parto dall'esterno e pian piano vado verso l'angolo interno, senza arrivare mai all'angolo interno, cioè mi fermo circa a metà occhio. Dare un pochino più di profondità con il pennello di prima, quindi a lingua di gatto semplice, prelevo un pochino di un marrone scuro luminoso, questo è sempre della palette Elegante, e lo applico cercando di fare una sorta di V nell'angolo esterno. Prendo il pennellino di prima e sfumo il tutto. Per l'arcata sopraccigliare utilizzerò questo ombretto color avorio della MAC, si chiama Vanilla, e lo applico con un pennello a punta tonda morbido, diciamo l'equivalente, questo è della Sephora, ma è l'equivalente di un MAC 222-224. Nell'angolo interno dell'occhio applicherò un avorio iridescente come questo della palette della Dior Elegante, con lo stesso pennello con il quale abbiamo applicato il colore sull'arcata sopraccigliare. Ora con un pennellino come questo è della Sephora, è il numero 14, prelevo lo stesso mix di prima che abbiamo utilizzato sulla palpebra mobile e lo applico nella rima inferiore delle ciglia. Poi applico un pochino del marrone più scuro solo nell'angolo esterno. Si
sistemo l'altro occhio e torno subito. Applichiamo una linea di eyeliner, io utilizzerò questo liquido della Collister, e cerchiamo di fare una linea che parte molto sottile e pian piano che si avvicina verso l'angolo esterno si ingrandisce, ma non ha una coda. Ora applichiamo all'interno dell'occhio una matita color carne, io utilizzerò questa della MAC che in realtà sarebbe per le labbra, nel colore Naked Liner. Sulle sopracciglia applicherò questa matita della MAC nel colore Lingering, che è un marroncino chiaro. E vado a riempire gli spazi un pochino più vuoti, cercando di non appesantire troppo. Voglio un effetto molto naturale. Disciplino le sopracciglia con il pennellino. In questo modo sfumo anche la matita. E adesso piego le ciglia. Applico un pochino di primer, utilizzerò questo della MAC. Perché ho necessità che questo trucco resista per tutta la serata. Ora applico il mascara, io utilizzerò questo della Yves Saint Laurent, il Singulier. È volumizzante, incurvante e allo stesso tempo definisce . Ho finito il look applicando un pochino di terra su tutto il viso ed ho utilizzato questa della Lancôme, che ho fatto vedere anche nel video haul, Tropic Mineral, nel colore Escape to Brazil, che era l'edizione limitata di quest'estate. Sulle guance ho applicato un pochino di fard liquido della Makeup Forever, l'HD, nel colore numero 6, soltanto qui, diciamo sulle guance, e l'ho fissato con questo fard della MAC della linea Mineralize nel colore Nuance, è un nudo dai riflessi oro pesca. Per quanto riguarda le labbra ho creato una base un pochino più chiara con la matita della MAC In Sync, che in realtà è un rosa chiaro, un rosa pesca chiaro, ma sulla mia pelle abbronzata e sulle mie labbra un pochino più pigmentate del solito è stata una base perfetta per appunto un nude look. Sulle labbra ho applicato un pochino di questo rossetto della Shiseido nel numero SL12, che è un pochino tipo i luster della MAC come texture, è leggermente perlato e è molto morbido e ha questo finish un pochino glossy. Per incrementare il glossy finish applicherò un pochino del Dazz Gloss, sempre della MAC, nel colore Smile, che è questo rosa un po' pesca. Proprio per avere ancora più luce sulle labbra.
spero che questo look sia stato di vostro gradimento. Mi raccomando, votate e a presto. Un bacio a tutte. Ciao!